Buon pomeriggio, presento subito il nostro ospite, la cantante Consiglia Licciardi. Con lei parleremo di Melos, il concerto in scena questa sera al Maschio Angioino. Buon pomeriggio. E siamo ora al momento della nostra ospite Consiglia Licciardi. Stasera il concerto Melos al Maschio Angioino alle 21, un excursus nella musica napoletana dal 1300 all'epoca d'oro. Che tipo di concerto dovranno aspettarsi gli spettatori? Il concerto è un concerto di musica popolare e classica, quindi io inizierò appunto a dare un saggio del mio ultimo album che è Melos Antique, e infatti il concerto si chiama Melos, però in effetti che significa Melos? In greco lo sappiamo benissimo, canto, poesia raffinata. E io vorrei proporre appunto ai miei ospiti il concerto popolare inizialmente e poi fare appunto questo excursus e arrivare al periodo dell'epoca d'oro della canzone napoletana, quindi con i grandi classici che tutti conosciamo e che non tramontano mai. Ci sarà anche una particolare contaminazione con la musica celtica, come mai? Sì, perché il mio ultimo album in effetti, Melos Antique, non è altro che la mia tesi di laurea in musica da camera che ho dato 3 anni fa, e quindi il lavoro è un lavoro discografico particolare perché volevo fondere la canzone popolare napoletana con la musica celtica. Sappiamo benissimo l'ampia area geografica della musica celtica, quindi arriviamo fino a quasi la Bretagna, e ho voluto usare in questo disco praticamente delle arpe celtiche, arpe classiche, strumenti a fiato. Insomma è un lavoro molto particolare, quindi voglio proporlo all'inizio del concerto e poi continuerò con la canzone classica, con i miei musicisti di sempre. Perfetto, allora l'appuntamento per stasera lo ripetiamo alle 21 al Maschio Angioino. Il telegiornale termina qui, ora il meteo, prossima edizione alle 19:35. Grazie per la cortese attenzione e un buon pomeriggio.